Fai un bel sorriso bambina Hai ripreso tutto Ecco Anche se a volte mandate a puttani il mio lavoro Questo preciso momento in cui vi guardo mentre capite Mi fa godere cazzo E questo quello che fate? Fare dei video mentre la gente muore? Sono filmorava No, è chiara Che l'avete fatto? Niente spoiler Cosa? Quindi io Dovrei morire nel film di uno sfigato Dove i cattivi Si chiamano Osso, Mastrosso e Caranosso Carcagnosso Non è difficile cazzo È uno dei padditori fondatori della mafia E io l'ho fatto diventare un nuovo Freddo, un nuovo Jason, un nuovo faccia di cuoio Sono un genio Se fossimo in America ci sarebbe già il sequel Non sei un genio Sei un mafioso E chi è meglio della mafia per fare film horror? Il tuo film fa schifo È soltanto una scopiazzatura di tanti altri film Quelli come te Quelli come te stanno sempre a criticare Solo film del cazzo e film di youtuber In Italia nessuno vuole avere paura Entrata al cinema Oddio Che paura Che schifo Però dalla mattina alla sera in televisione Non c'è nient'altro che la porte E vi piace Vi piace l'inculina che fa pezzi la ragazza Vi piace il marito che accoltella la moglie e la madre che strangola il bambino Mende più della cocaina E poi ti chiedi che cazzo ci stiamo a fare noi qua L'avete voluto voi Questi sono i contenuti originali più richiesti È il futuro Non è il mio Lo vedremo